Ecco qua, buonasera a tutti una macchina Svegzi prima di andare vi voglio far vedere una macchina fotografica della mia collezione Andica cominciamo a cantare Sardegna, Sardegna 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 mia quanti cacci ci tenei Sardegna mia, Sardegna mia la pizza, la pizza, la pizza è buona alla Sardegna le cacche le fanno per tese alla Sardegna i pesci sono il D questo è un antipasto della mia canzone Sardegna il cd dvd prossimamente il 25 dicembre su youtube e su facebook in adeprima nazionale ok? ciao a tutti dalla Sardegna ciao a tutti